Sì Sai dove andrei? A Zihuataneo Di cosa? Zihuataneo Nel Messico Un piccolo portocanto sullo cielo Pacifico Sai che divano del Pacifico? No, che divano? Dicono che non ha memoria È lì che voglio passare il resto della mia vita In un posto caldo Senza memoria Voglio aprire un piccolo hotel Davanti alla spiaggia Prendere una vecchia barca senza valore E rimetterla nuova E farla usare ai turisti che vogliono pescare Zihuataneo In un posto così Ho bisogno di una che mi piace La felicità Non so se c'è riuscire poi di qui Insomma Qui dentro ho passato gran parte della mia vita Sono istruzionalizzato Dove come Dux? Secondo me ti sento guardi No, non è pure Vedi Qui dentro sono quello che mi procura le cose Ma fuori basta che vai in giro per i negozi Sì No, non hai bisogno di me Riuscire in un pacifico Che cazzo Che si sa convivere con una cosa così grande A me non fa paura Non sto chiedendo troppo mi sembra Secondo me Secondo me è tutto così di continuare a fare del male È un sogno realizzabile Insomma il Messico è più lontano dalla luna Tu sei qui Così stanno le cose Sì Hai ragione Le cose stanno così Il Messico è lontano E io sono qui dentro Alla fine la scelta è molto semplice Davvero O fai di tutto per vivere O fai di tutto per morire